Piove che guarda eh, ma io non so per quale motivo, ma quando piove c'ho una roba d'osso che mi viene a sento vivo eh Era tanto tempo che non mi sentivo cosi eri che svolia, ma dai beh, questo qui è il vecchio camper job che è tornato un attimo, non so a fare che cosa Ma però è tornato eh, ragazzi c'è una tempesta di vento e gravine che guarda, è una roba assurda eh Cioè devo chiudere le bocchette perché il vento è così forte che entra nelle bocchette dell'aria e mi fa un'aerazione di qua Avete visto il fulmine? Non era mica un flash quello lì eh, non era mica un flash E questo qui non era mica uno che sta scaricando il camion beh, o sta tirando un bancane E non ho bevuto niente, guardate gli occhi, niente, non ho fatto niente, non ho toccato niente Un bacione, ragazzuoli, dalla tempesta megagalattica che sono sott'acqua che Che non lo so che qui figli di guarda, è una roba assurda C'è acqua dappertutto ma non c'è una goccia d'acqua in camper, beh, le mie siliconature hanno una potenza che Ciao ragazzuoli, un bacione, beh Ciao